Modas, sas bogues de sos cantadores a tenore. Su podcast de su progetto Modas. Su tempus de oe, su passadu e su tempus benidore de su canto a tenore, contados dai sos cantadores e dai Bustiano Pilosu. Pier Gavino Sedda tribagliat in sa biblioteca de Gavoi e paris a questa istituzione ha recolto poesia de Saidda che sono stadas pubblicadas in differenti libros. Pier Gavino è connoto in tutta sa Sardegna e in foras po su tribaglio mannu chi faghet de annos paris a su soziu Sisprone e a sos tombarinos de Gavoi, a teru soziu in si attopian sonadores de tombarino e pipiolu tradizionale de Saidda. Con Bustianu faeddat de sas registrazioni storicas de su tenore de Gavoi, commente cussas fattas in Roma in sos annos 50, o cussas chi ha fatto issu e tottu con sos amigos chi cherian cominzare a cantare, che cane sos mannos de Saidda po intendere sa moda antiga e da registrare. Si faeddat poi de sa importanzia chi attento su carrasagare gavoesu po su passazzo de sas tradiziones musicales, prima sal de su tombarinu e de su pipiolu, ma finzas de su canto a concordu. Iscultate Boscomo, sa resonada de Bustiano Pilosu con Pier Gavino Sedda. Saluto, ecco, sono Pier Gavino Sedda, sono bibliotecario in Gavoi, ho vinto il concorso 73 e da tanto poi cominciavo a cogliere la poesia locale, abbiamo pubblicato una pariga di libri per la biblioteca, abbiamo scoglito poesia finché de Giusetti entro le tradizioni orali, abbiamo usato il libro Crobes, poi la biblioteca comunale, sul primo libro abbiamo usato i 70 imbeu di Imbesser dei poeti de Gavoi, abbiamo pubblicato in una rivista che si chiamava Sammusa, e vi pubblicavano da sul 1921 sul 1929 o 30 in questi anni. E te vedi questa? Una rivista sarda che si chiama Sammusa. E come me da Gavoeso sono pubblicato poesia, da mentenava Roberto prima, Salvatore Canio, ora hanno dedicato ai Gavoesi, sola elementare, badia da Pietro Labra, badia da Giovanni Zurro, su poeta Chiu Zurro, di Nammo, sono un grande poeta e non ho mai pubblicato nulla, però su prolifico i teniavamo, su badia da Mario Canio, su un altro poeta, badia da Francisco Sedda Coano, Chiu Mitri Urru. Ma in minda di a tanto Gavoesi scriviano a tanto e uno si sa poesia sarda e udinabile puramente poeta e badia da un altro poeta io di razza de Onieri si chiamava da Onofrio Pira, il solitario di Barbaggia, si firmava con un pseudonimo e io di Pride in Lodine e Issu ha scritto medas poesias, addirittura poi si scriviana un poeta un satiro, a bordo delle nostre sfide poetiche io di un certo livello e un poniana meda bene. Ma si schiglia pure questo scrive? Si schiglia, scrivia Pietro Labra, carcatrio poeta, però questo è un poeta sprusantio, spruvesso, e non can accudio a scrivere si schiglia. Ah, poi compreso. Scriviano in sos anni, primo del secolo, e vinse sul 1930-40, vadia da un certo Carbone, vinda da tantos comunque. Questa raccolta sono servia poi a fare una stessa poesia locale. E sempre cominciando questo triballo del bibliotecario, ho potuto sempre questa passione del cogliere sia la poesia sia da musica ai Gavoi. Sa musica viene su tenore, su un cordo, poi ecco, un momento sia aumento bibliotecario sia aumento presidente dell'associazione di Sprone, abbiamo con lui la prima registrazione del tenore Gavoi su in Bantasera, abbiamo registrato in Accademia di Santa Cecilia in Roma. Chi vi bene? Nataletti vi bene? Nataletti, così andavo sordo Gavoi, non è la verità. E poi noi tenevamo sul presidente sul gruppo Falco dettando, si mutia Ceccio Piras, Francesco Piras, un giornalista, scriveva in Nuova Sardegna, un giornalista di cronaca nera, me da un notto, e lo sapeva piaus a Roma sul 1956, in due sedute, sul 1958 e sul 1959 hanno registrato un pausa sia sul ballo, sia sul tenore, sia su un cordo. Proprio questo manzano muy esortando questa registrazione mi abbiano mandato in CD, prima in nastro e poi in CD. Questa canzone si può mandare in un'associazione senza scopo di lucro e una vesseria, insomma, le spese della Stravasare, in un disco, in un altro strumento, un altro supporto, che abbiamo stirato sul tenore Gavoi, tanto andavano pensa su un zio mio, De Bore, Salvatore Sedda, non era de babbo, io andava su ballitto, vadia Zureppinulato, io andava da Muttoso, andava da Basseria, vadia di Nassimurza, una bella voce, in Nassimurza.
ma vadia battere poi spurto Nino Seddamitri, su Accadao, no, lo chiamavamo su Toracce, nammoso, e altro capoesos, io di buono sia da suonare sia da cantare. In Bantotto abbiamo registrato primo un cordos, nammoso la canzone di Ghida Santa, tipo Tristu Vattale Die o su Miserere. Ma è questo de Ghida Santa, perdona se di firma Zico, sono a boca de... Nammosu de Utturu o de Ula o a Boe è un cordo, a Boe è un cordo, sì, un momento usa tradizione dello Santi Orti Ghida Santa, e noi poi Ghida Santa de città di questo Antadore finza Antonello Satta in sul libro suo, in cronaca del sottosuolo o in raccolta de nato su 2003 mi pare de opera di Antonello Satta, io un gavoeso giornalista e treballava sul sito regionale della Sardegna e su porsi ha descritto nammosu su questa cosa con io Osameda e io stavo proprio indirizzare a Giorgio Nataletti su questa registrazione dell'Accademia di Santa Cecilia abbiamo Tessarai, no? E qui va via da gente che suonava e cantava e la prima testimonianza a registrare su Ussara de Gavoi specialmente per sorballo e per su tenore e andiamo sai cominciando a cambiare poi prima in Silleri si cantava di più penso agli anni 70 si cantava poi cominciava a mancare questa tradizione di cantare in Silleri o in Sasestro su via non riesci a cantare la prima registrazione di un coro de Gavo su 73 l'abbiamo registrato Gianfranco Macciotta in suo Zuvio di un bradile mio che mi è finza nonno l'abbiamo registrato in domo di zia Narita a Sedda e già si vedeva comunque il cambiamento del suo tenore e poi appunto siamo a buscare questa registrazione abbiamo creato sempre in Gaboi cioè su cambiamento dai Google del cambiamento rispetto al tenore dei nanti sì, il cambiamento va di insomma si cantava il professor Golesa in una saga poesa ecco quindi un po' cambiando questa maniera di cantare però poi dopo su 80 imbe abbiamo sortito noi ritrovavamo su mesi in carta di imparare a cantare noi pure tanto sortivamo sormanno invitavamo a Giuseppe Nulato invitavamo su Francisco Bussu a Nino Bussu a Tonino Lai a Peppe Lai a Teros Antadores e lo sortivamo in sede a Proloco tanto avevamo parte pensate sul gruppo folk e registravamo su un registratore Grundi che questo anno però come usavamo meta del traglio da voi della maniera di cantare da voi si cantava da Saseria si cantava da Passutorrao si cantava da Salestra si cantava da Sandira, si cantava da Muttos, il Mutto si poteva cantare in diversa maniera, si cantava da Ballittu, questa è una cosa tipica di Gaboi, ma pensa già di Orgosolo e di Olollai, forse si canta su ballo, che non si rendono un mutto classico. E tenere io in Urticale beste però non che cantano su mutto, però lì erano a cantare a muttetto se andeste a ritmo del ballo però. Quindi dunque su mutto sta barra sia da Sandira e sia da esistere da classica a Ballittu, vadia da Mentevò e tanti su in Banto e in Mirnande vadia da Sizzo Costeri e andava su Ballittu vadia Tonino Sedda Salvatore Sedda De Bore appunto e so satero andavano a metà Saseria e tutti i varianti si vedono su tenore insomma mentre in cada vita e da tanto l'amore da 80 anni abbiamo scollio mai da registrazione c'era stenzo riversati in un CD la stenzo salvata prima utilizzavamo su analogico su un nastro su un tape e per fortuna poi abbiamo seguito in 70 anni abbiamo già di appustis e abbiamo registrato una canzone quando Cristo il debito arziare cominciava una canzone antica no, di Ghida Santa l'aveva pianto nell'ossetta e l'aveva posta in un documentario che aveva dato Posarai Sardegna proprio quest'anno e l'abbiamo dato su un nastro ego momento e tanto abbiamo cominciato a sortire di buono a cantare a bordo non sortivamo un sormanno si guidavano per noi l'importante Savoie su traio a salvare su traio questa maniera di cantare poi Savoie un po' si adattavano a Savoie e abbiamo buscato una registrazione sia da Vinza Sindat ma sia mente audiocassetta siamo riversati per creare della salvare tanto momento prima registrazione stra mio eravamo su 90 imbe 97 questo anno e in 80 imbe tanto sortia da Badia Piri Eddo Salvatore Piras Badia da Anzoli Pinulato Francisco Bussu Badia da
Pinuccio Lai, vadia Mariolino Costeri, Antavada, vadia Gigi Lavra, i Galu Antana Ommo, si ponene Antana Ommo, insomma provare a me, tenere una voce buona, namo, si adatta da un po' a tonna, da un po'. Raramente su tenore era adattare salvo giusta, sai, a tonne e andando d'accordo. Ma tu bisogna cantando, bas cantato? Ho provato su 97 tenzo registrazione, su questo sono 80 qualche canzone, ho fatto già messo po', e ho imparato un amore da sviluppato, mentre traio, una maniera di cantare. E non sono un cantatore professionale, però mi piace sul tenore in companzia in Silleria quando capita di testa di spuntino so qualche volta si può pesare pure, non so buono cantare, però mi piace, insomma, porta esatto un so amico, specialmente un Mariolino Costeri, un Salvatore Piras, un Gianni Marchi, insomma, adattiamo ormai dai che posso lasciare e ho messo buono. E vi cantate il donzi tanto in companzia, cada tanto appunto, però abbiamo in genere lo stesso poetico su cui siamo inteso cantare, non è più facile, una cosa intende cantare poi è più facile da memorizzare e alla tornare a cantare pure, pensa si poi è un po' una pure qualche sonetta, qualche canzone in sardo, però andiamo in Gaboi a mantenere la maniera di cantare. Un testo so. E questo testo, quali sono questo testo schibruso cantare del boisi che si cantano in oghe in Gavoi? In genere sono qualche esempio che hai giusto? O dei poeta dei Gavoi o poeta non conosciamo i sunesi, può narrare ma mentre andavamo a Saseria, l'antava Giuseppino Lado, quando Cristo si deve arziare carricato a Saluga e sul Calvario e Simone Cireneo volontario impedito di legare a Saluga e sul levare e sul partito che è sul contrario quando Cristo deve alzare carricato a Saluga sul Calvario Simone Cireneo volontario non delegaria a Saluga sul levare e sul partito che è sul contrario impedito non della dell'azudare e Elena Simone a tu e non è permesso lascia Saluga che la piglia di susta una classica ottava che si cantava da un cordo insomma ma vinse la canzone lo santo sì che fu che in da Urune che se ne ambito male a mezzilia a uno che l'ambito in baronia quando non vuoi spano umano tentafune e questa la cantava ripinulato sempre ma viene a Badiato non può saporleggio si vedete già due argomenti Don Domenico Marsello cantavano a me Deo Minaro Don Domenico e Marsello cantatore in Forda nominato si arriva a tinderudare uno fuori donde del ruere in terra dismagliato e Deo sono malocco e vonne e dir di siao venite a comprare Corriolo dentro ruere in terra dirmagliato non date se potue siete solo questa canzone si cantavamo spero per finta canzone solamente c'era del Chiusurro può narrare Chiusurro un poeta gavoese nasce su 1872 sono morto su 1950 e aveva posto una canzone di 236 ottadas poi siamo zero a furia anni 30-32 siamo zero morto su 1906 e questa canzone è smeda una notte in Gavoi però è tramandata in fotocopia o sta aumentata a gente no si nata si ferro sta canzone a Venus mia di intitolare ed è questa 236 ottadas adesso pubblicando una parte manne di un libro da Siracco tipo Delfino però è un libro a po' di più prugare in mezzo di questa rottata di Nicalo offensiva a distanza di un secolo da questa posta insomma e pensa Peppe là cantavo Carleone di questa sottata il mese in un campo è bellezza una bella figura che vedia bella canto sa Virgine Maria quando la bocca mutata a San Mesa eccetera eccetera una bella ottata dedicata a Musere isso si pensava ad essere in Sifferru a Samoda e Dante ha dato una longaria del verso o mentre assai poddighe nammo su mentre siamo andando a commedia delle poddighe probabilmente a Collius invito delle poddighe a scrivere in sardo una sorta di commedia dessa vita dei Nogela sì, di divina commedia poi sul tempo in sardo o mentre a poddighe però vi satirico pure e quindi io sono da posto un mese ha posto una poesia della Scarmelitana ha posto una poesia dell'eroe gavoese in 236 ottadas io un broglio elettorale vi ha dato un notario gavoese un notario Daddi quindi isso può denunziare questa cosa abbiamo posto 236 ottadas non esiste in pubblicato però esiste solo in fotocopia se in parte circolano si chiama sa poesia gavoese lo sanno istiasa e speriamo si pensano pubblicare effettivamente su poeta buono insomma in questa poesia ad esempio di Sifferro 236 ottadas non ha mai ripetuto la desinenza finale e rima abbiamo sempre una cosa mai vita in 236 ottadas
solo in 2 o 3 si ripetito su qualche parabola di parabola rima, la rima finale, insomma. E quindi sono un poeta buono e antavo senza poeta del palco conoschi a Salimba tu può essere poeta buono, ma vinza ti un mitriurro si stavo immigrato in Argentina fuori sul 1908 1909 poi coglirai sul 1902 su Paragavoi. E si è descritto un mezzo dell'Argentina, descrivendo i sorviazzi, la malattia in Ive, insomma, tutto poesia finza sauia. Però tornando a su concordo. Tornando a su concordo. Un minuto, beste su vattu che tu al mento vado da cantare a un'ala, bescurda quando Cristo se il devido alzare, carico de saruga su Calvario, eccetera. Chi este una poesia namusu de chi da santa, de chi fa da essa passione di Cristo, a una terra là nel mentolvato una paia che invece il fine tutto satirica, sì. Cioè tutto meso in suspu, no? Meso che poi al nato tu e tutto, una parte andava male finza a pubblicare che poi fai da decente proprio. Sì, sì. Un sardo chiusuro non fu proprio in suspusato in crara, se la prendi a quando il gai sono crara, però bindata da cui scannato sono meso in suspu e meso, comunque una funzione del suo tenore finza de arrionare dessa cosa nende senza narrela. Sì, sul tenore sempre tentato questa funzione, ma da volta certe canzoni venivano postate in coperto e la cantavano su notte. E non sai ambire sono santadores a porta sanno che lo so vidiano e gli siano aiuti a argomento insomma non fu di proprio si poteva cantare gai a tutto su ma non si poteva stare bene che hanno imbinato è normale quindi si stava in una scarchi morte navano secondo los anziano si ha intervistato appunto andavano in sontone su notte e poi in voi abbiamo mantenuto la musica sul strumento la musica sul ballo un po' forse siamo finza tornavo a registrare questa cosa la salvare finza si da un certo punto di vista pur in registrazione si porta sul tenore sul di fatto entrare si anta de manco non dice questo un fenomeno è capitato in trollos pare un'assurdità però succede però intanto che abbiamo salvato la musica e la tradizione questo è importante documentare quindi hanno questa passione si può tornare a cantare seguendo su traio de Gaboni cadene su documento questo è importante noi il film si arreionende che in Roberto abbiamo arreionato no Roberto Zeta e filmulnende finza al suo ruolo del suo tenore che anda a cantare in parco a Savine in qualche maniera zua da vinza sosatero si saida a mostrare come intende su tenore, a fare che intende, a le dare un prestigio puro e gai. A una terala due, giustamente naras, registrammo il fagimmusu e potete nel finza sul risultato a simbesse, no? Contrario, è curioso. Cioè, a volte al vapo riflettere sopra questo che su tenore, quando il fatto è meda, che il bello meda, chi un concordo come si tocca a un'ala attira all'istrocchere, all'imitare, a un'altra ala va che da timmispure che biresessi da cantare gai, no? Cioè, se la registrazione è bella, sono tenore uno, potete tenere questo risultato pure di narrare e che accusso so che è cantata, no? Questo senso sì, sicuramente io tengo questa passione a me da poi intendo sormanno cantare insomma è una maniera di trasmettere questa musica questa poesia oralmente a me insomma su antio facilita l'apprendimento sia della poesia tocca di cantare paris e tocca di cantare paris e desadattare a Savò e de adattare a Savò giusta a cui non tutti Savò andano d'accordo a porta però si crea appunto questo pizzocco sono sin da nuovo sono appassionato e andando d'accordo mentre voi e si spera e andando d'accordo come te persone e poi spera appunto sempre si può mezz'orare senza si cambiamento in sa musica vedono sempre stato in cada cosa in sa musica in sa poesia in suo antio è normale è una musica non cambia nulla che mori puro. Che narra che è il morta, potremmo narrare. Che su chi cambia desca il bio e lo va che gente nuova e lo va che da maniera sua, che è il giusto che sia gai.
Un altro regione che mi interessa da mia del regionale proprio che intego, che tu sei uno che fa che de tumbarinos, che ti sei occupato de sa schirca al finza dei strumenti musicali, dessa tradizione gavoesa, e chi ha pari schinatteros, forse schinsusozi si sprone, chinatteros, azisi torrado un'ammus in possa, che in forza me da giocare a segare, no? Giocare a segare. Io sa dimanda a me scusa però. A voltas, quando tenete un risultato umano una parte, che lei ha da zigo di logo a sattera, non che gli onare schialgai, è una domanda a me. Sonare, e se vini di può cantare per spago, no? Oppure si canta a meda e poi a Savini come in bidda su stumbarino non esiste in pruso. Eppure ubi teniamo so sconto so de quando lo suonaia. Può succedere su puro, però non penso che riguarda sullo strumento di voi, pruso magari su coro polifonico di questa maniera non corresa, non può forse condizionato, non può limitato su anti a tenore probabilmente, ma è un totale di cosa interessante e importante, secondo non ero male di su anti a coro polifonico, a questa maniera di Rosalpino o di Sornugoreso, ma sicuramente esiste un periodo in bid e hanno Paolo limitato sull'esecuzione del tenore. Invece se andiamo a raseare sicuramente a favorire la nascita dei suonatori nuovi, sia dei sorgonitos, sia dei pippiolu e di antadori spuro. In Gavoi la storia raseare deve essere interessante, la provincia si scritta da Pau. Ma di una tradizione si andava da molto, ma questa tradizione viene a sparire, vedi su morto raseare poteva essere un uomo settiamolente e a tuo zetto veniva antau a molto, un povero di questa vita saccante veniva invitato, si caia qualche provvistella perché la battire sa famiglia e però lei scherzo di cada maniera dello speo si vadia e da andiamo su vesti stavo poi un ambiamento su a raseare pure aumenta in cada cosa sambia sa gente sambia su a raseare e siamo solo da fare sul morto a raseare a fare solo un mamuzzone veniva girato e bruciato sul martinotte a raseare e siamo solo da una situazione in ube vince su appunto della guerra questo strumento che poi su tumbarino e io un strumento già documentato sul 1833-1850 in Beda su Casale se sballo là era un su tumbarino in Gavoi. Questo bisogna fonti scritte, ma viene a primo del secolo, lo poeta nana dell'esecuzione dello storballo su un più triangolo e tumbarino e ti uso in una poesia dedicata a questo sonneso, aveva posto questa cosa che non me la patta ultimamente, ma queste poesie degli anni 20-30, insomma, in ube queste giazzino su tumbarino, quindi un strumento da utilizzare, ma da guidare da giardina, Casale ne citava 7-8, però questa barra in Gavo in questa modalità costruttiva di pelle apra, prima si usava su ane, prima si usava da gatto, però oggi si usa su pelle di apra o di erbe o di apritto, e pensa a Sosanno appunto questa guerra, ma di a pauso tumbarino si invita. O di bello una gara a buscare un tumbarino, a demandare un tumbarino in prestito per suonare, ma di a carchi da binato, vinta di abbattere imbe, poi te succedio. Dopo 82-83, abbiamo imparato a fare questo tumbarino noi giovani, stando tenevamo 20-22 anni. E abbiamo cominciato a trasmettere questa maniera di questo strumento. In 74, già pro loco di Gavoi, noi pure eravamo parte di questa associazione, e ha inventato una specie di corso mascherato, dove abbiamo tornato a vivere su a raseare, questa tradizione del raseare, tanti siano su l'unis, però poi in 77, abbiamo usato, in 70 pure, abbiamo usato un manifesto, un gruppo di un comitato spontaneo, aveva da invitato a essere un strumento tradizionale e a andare a un cordo mascherato in Saviedda su po' a raseare. Pensando a arrivare all'87 noi eravamo parte del gruppo folco del Saprolocco, tenevamo una certa autonomia, abbiamo invitato a fare lo stumbarino già zovia la tagliola, a poi sa zovia o di sa die cominciava su a raseare e tanto abbiamo recensito questo stumbarino di questo anno vendeva di un'orda che a 7 ma mentre lo abbiamo sposto su numero stumbarino lo abbiamo misurato per vedere il diametro, l'artaria a un tumbarino nuovo, giusto se cada uno si aveva dato imparando da sormannos. A me ne mi aveva imparato uno vino ed ommo, se ne va Bertino por o da una mano e pure non si aveva dato un tumbarino. E tanto abbiamo cominciato un amico a scordare qualche anno, 80 imbici, anni a buscare qualche apra e a fare questi tumbarinos.
E semus olaur da usta cosa, ies partianamus da un gruppo de amigos, ego io parte da proloco con atteros amigos, i vesu in Salvatore Piras e atteros, amus implementau, amus ajudau a torrare questa tradizione di tumbarino e desa musica che voi, a prima vediamo sia Pau suonatore de sorgonitto, ma vinces Pau suonatore de tumbarinos, e Pau istrumentos. E in sos ultimos, quindi in questos annos da su 87 a oggi, è una tradizione si ravviva sempre partendo da una tradizione antica. Poi teomos, allora da pausa sempre al tumbarino teniamo migliaia in cada doma da base tutto tumbarino. È bello. È una cosa veramente a portare basta pau e poi ottenuto un risultato. Questo vedi a Kerrere non ero de va che su mantesse successo commentato il fatto che fosse tumbarino posso sorgonito che il manno sul risultato in ogni a voi e bessi da fuori pure sa fama di tutto gusto che a Teralbidas non l'hanno fatto, a Teralbidas che hanno lasciato perde tutto in ogni tu e chi nattero scommente al mento va duene bazzi strivagliato e il dai esa cosa che mi binaschi cosa che non posazzi inventato nulla però l'ha zildato e l'ha zildato un'importanza, l'ha zildato un significato per Saida. Saida si è tornata a riconoscere, è tornata a avviare su carrasegare, che è una cosa bella che tutto canto abbiamo sconosciuto, ma che vimmo su in donzita abbandonando, non la verità. O goppiende quello di Teralbidas, che è una cosa vinza al fea, se chiediamo, donzone su, no? E poi ha il fatto un bello trivaglio. Io penso che uno trivaglio semizzante non a questo livello che è il difficile, però si poter fare che sposso concordo pure, cioè sia di su carrasegare, sia di dare mancare più importanza come te vedono tempo, su che è il vero che me dal ballo si va a tumbarino. Che in vita pure per modenare che uno è sempre in mezzo via allenare che tumbarino in ballo, no? Se è sempre in mezzo, no? Che tumbarino in ballo. È il vero gusto. Però è il vero pure che sul ballo so 80 pochento in tutto l'anno ma vince su carrasegare si fa a concordo. Si fa a concordo su concordo e non l'ha nato vince a Tiu Peppe Lai o e tutto, quando abbiamo arreionato, nos ha contato che non muttiano a cantare a suoi sposonzos può vagare so scoiuvios andato esattamente so scoiuvios non muttiano può ballare sa gente io via cantatore proprio de ballos questo magari sono trivaglio che si può importante in qualche maniera tornare un'isola se non è un'isola informale vince la basta finza a provocare calle uno noi siamo cominciato a fare corsi per los pizzinos imparare a fare un strumento come lo sa il fatto noi siamo stati in scuola fuori agli anni 92 93 in scuola media scuola elementare e lo pizzinos hanno imparato a suonare a fare su tumbarino a fare su pipiolo lo sponio a stampare su Anna di pipiolo, lo sponio a fare un tumbarino, a usire un dunao, un ispao e poi abbiamo usato qualche corso e ballo sempre sul gruppo Folk Risprone, un'associazione di tumbarini, poi abbiamo seguito, abbiamo a fare attività di questo tipo, pubblicando sia discos, ma vinza pubblicando qualche DVD, non vi spiegavano questa cosa. Probabilmente su tenore puro te ne bisogno de pau osa e in modo quando poi verso la gente interessata, si sorti solo, senza andare a loro mutire domo po' domo, a volte che insistivamo da noi, finza non sono anziano, no? E a borta venivano, a borta non venivano, che tutto i piani servo, lo spizzocco, o di un pallo a sorsare, e deve essere una cosa pure decisi, però, deve essere una cosa, o deve essere motivato a fare una cosa, o li piaga o non li piaga. Di questo ambiente, tocca di creare vinza scuda situazione. E cambiare occasione, bisogna vinza sul logo di fare questa cosa. Salvida nostra sono diventate logo differenti, non pezzi come te posso narrare che a bescudo, bessuno, bessattero e il mancata sa gente ma hanno, tutto questo è vero, però mancano solo logos, cioè in ueste che noi se non spottimmo e non deppiamo a boiare, innanti si bivini solo logos, quando Bahia da e te ti posso narrare uno d'undinzu d'Erveges, sul sistema fida s'antica, fida un logo proprio, e non per la gente sortia da in cue
e cominciai a raionare e poi a cantare e a fare che donzi cose. Quando su zilleri, fizzilleri, no? Non bar moderno, ma vidi zilleri, che fido un luogo, naro su luogo proprio su spazio fisico, che dà sa possibilità a sa gente di tenere ai nue andare. Casa in due casa a un bandas, un betagattas, non potremmo sempre stare al dommo organizzato, e poi sa dommo è privato come il luogo. Bisogna un luogo pubblico, su zilleri è aperto a tutto. Un luogo pubblico dai nue su tenore in qualche maniera che sia stato, non ero già garato, però posta banda che è entrata a terra musica e musica preconfezionata, cioè musica che arriva già tutto che su cellophane, che due la berisi e la ponese, o ponese DJ o una radio, una televisione. Sì, sicuramente. Sul luogo non besprus compreso. Mancavo su Zilleri, noi ci metti 70 imbe, non mi sposto santare se ne danno Zilleri, ora mezzanotte va un blocco dei carabinieri di Serra accanto, 200 metri, non abbiamo denunciato per schemazzo notturno. Ma appena sono stati tutti gli spari, siamo usando un danno, no, invece resto anzi aumenta un attimo, dopo adesso consideriamo, cioè stiamo tramandando la poesia locale, stiamo cantando, tenendo una funzione importante sul tenore, ma magari un po' e manco rispetto a prima, sì, però effettivamente il principale in cui andava su Zilleri, la bettola di un tempo, e il babbo nostro non sempre andava in Ive, che facevano un tasse vino, e magari lì sia qualche poesia, esamentavano di qualche poesia e la cantavano, o di una cosa normale, o non esploso una cosa normale, effettivamente pare il disturbo di certa gente, a parte los appassionati, si la cantano la poesia, e questo è un sbaglio. Sì, noi su Zilleri, in Aroieo, tocca dello inventare sul logo, che tu hai fatto un esempio che a me mi sta gradato meda quando tu hai nato, che sei andato a cercare su spizzino su un bevini, che su pizzino si deve bene in cui imparare a fare una cosa, no, sei andato a scuola dai sas elementari, su pizzino dai sas elementari è una cosa che lei a tutti impara tutto, è disposto a imparare, è proprio su pizzino che lei ha tutto. E se sei andato a scuola all'Uvaghe scusto, che dedicato che in maniera, che in organizzazione, una cosa bene fatta, che tiene una funzione, naro io, possi scuola è tutto, casi scuola non deve essere una cosa staccata da esa comunità, da esa idea, ma deve essere vivere in intro de esa idea. Deve imparare tutto su che si deve imparare in scuola, al materia, al canto bada, è tutto giusto, ma non può che volte ad essere staccata da Isaida. È una missione questa dessa scuola, in intro di una comunità, che deve riconoscere questa comunità di matessi e deve diventare quasi uno strumento a suo servizio dessa comunità. E quando tu hai dato questa opportunità a questa scuola, si scuola, vinza suo pizzino, è diventata una cosa che appartiene a voi, è diventata proprio il gavoesa, non una cosa furistera che tu è come te narrare, che cola sa ianna de si scuola, non si va da prus in sardo, è tutto in italiano. Non si tratta prus fa che musica, è musica furistera, non è musica nostra. A regional de Galesia cosa è cultura devora, poesia è poesia continentale. Su pizzino è scommente che si è bessende da Ida e intrende quasi in un altro luogo. Su che ha il fatto voi, e che Roberto che ha mentovato e si è regionato come il fatto che inisse Roberto Sedda ha nato lu che rimul fa che lo facciamo sposo concordo pure in scuola media a Savini gusto a zuada finza a sospizzino il naroieo e si scuola mattessi a si vagere una cosa più legata a noi, che non essere questa differenza da si scuola una cultura, sai da un'altra cultura, no, che si abboiano a pare
una cosa non nega s'altra, anzi sicuramente l'Isola ha tenuto una funzione importante, una funzione importante l'Isola in propria in da Michelangelo Piras, però noi pensa da 93 sai che sono per le 30 anni e lo spizzino dettando. Non mi si sta bisogno di dare altro scorso del ballo, trasmette sull'altro spezzino, la tradizione del ballo, della musica. E queste attività si hanno usato 30 anni fa ed è un'associazione, una sua passione l'abbiamo sposto per documentare la musica, per la suonare, per eseguire e per salvare gli strumenti dei Gavoi. Ha permesso di vedere pure in banda suonatore dei sorgonitti in Gavoi, per stemmina e uomini, se prima cosa non esistia, da iniziare a semmina si impara a suonare il sorgonitto, non deve per tanto suonatore di pippiolo, per tanto cantatore di ballo, e questo può succedere fino a sul tenore. Perfetto, noi nos saludamos a chi ha da ascoltare questa regionata nostra. Io ti torno grazie a Beru per questa che è una testimonia di una vita dedicata a Saida tua e a sa cultura poetica e musicale gavoesa, che si è occupato meda della poesia e finza della musica come nos ha scontato. Parisi chi nattero il gavoeso, è sparisi che facciamo queste cose, che non le facciamo noi, che si impegno nostro, ma che sono scompanze che nos azzuano e abboiamo sparisi a fraigare cose. Io ti saluto, che ti augurio che tu possa seguire a fare e che sul risultato a 30 anni non torniamo a bidere, da noi che a 30 anni e su che semeniamo soia che va a commentare con il sorgonitto, che poi Pindappa da cantatore a tenore, gai e tutto. Grazie a Beru. Grazie a voi per il triballo di Zerain di documentazione, penso che è un triballo molto importante. Grazie. Has ascoltato Modas, sas bogues de sos cantatores a tenore, su podcast de su progetto Modas. Intervistas de Bustiano Pilosu. Produzione esecutiva de Diego Pani. Registrazione audio de Bustiano Pilosu e Gigi Oliva. Editing e mixaggio de Roberto Macis. Sigla è presentata da esas puntadas da Diego Pani. Sa sigla è su ballo dorrao de Vonne, cantato da su concordo su connotto. Su podcast de Modas est un trabalho de SISRE, Istituto Superiore Regionale Etnografico de Sardegna.